in viaggio con Bisù ho dimenticato di dire che anche se usiamo le cassette della frutta però ci distinguiamo per questi dettagli, oh merci, oh guarda, guardi un po', grazie a tutti Sittin' on a darker, oh baby, wasting time, look like nothing's gonna say, A plus, A plus, yes.